In corsa lunga per Dusan, Vlaovic! In centro c'è Vlaovic, il pallone per lui. Vlaovic! Dusan Vlaovic! La ricerca di Dusan, il controllo con il petto, la mette giù. Vlaovic, Vlaovic, Vlaovic! E' un gol meraviglioso! Dusan Vlaovic riporta a due le reti di distacco della Juve sulla Lazio. 3-1! Ancora Chiesa, va al centro per Vlaovic! Dusan Vlaovic! 1-0 per la Juventus al 27esimo minuto! Non! 3-1! Rupo! 3-2! Grazie a tutti. La grinta del capitano, il pallone al centro per Vlaovic! Dujan Vlaovic! Ancora di testa, ancora bellissimo, al 91esimo ci porta avanti! Fortunità per noi, Miretti per Vlaovic, può anche calciare. Vlaovic! Dujan Vlaovic! Al primo, pallone buono, la mette dentro con un gol fantastico! 1-0 al quarto d'ora! Ha segnato DV9! Fischiapiccinini, parte Vlaovic! Dujan Vlaovic! Un capolavoro! Nella notte dell'Allianz Stadium! Una meraviglia! Un gol più bello dell'altro! Dujan Vlaovic! 2-0! Doppietta per il servo! Grande palla questa per il diss, il controllo è fantastico, ancora il diss! Il diss! Falcone! Restinge allora Vlaovic, si coordina... Vlaovic! Dujan Vlaovic! Al cinquantanovesimo minuto! Fa un altro gol, capolavoro! Al cinquantanovesimo minuto! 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 Al cinquantanovesimo minuto!